Ciao a tutti amici di Un Sorriso in Più Family, bentornati. Io sono Angelica, come sempre. Oggi continueremo la lettura del nostro libro, la trilogia dell'amicizia, che avevamo iniziato la volta precedente. Avevamo letto il primo capitolo della storia della gabbianella e il gatto, che parlava di questa gabbiana di nome Kenga che sorvolava il mare del nord con il suo stormo di gabbiani e che a un certo punto si era trovata da sola nell'immensità dell'oceano e tutto il suo gruppo se n'era andato. Oggi inizieremo la lettura ovviamente del secondo capitolo che si intitola Un gatto nero grande e grosso e vedremo cosa ci racconta. Mi dispiace molto lasciarti solo, disse il bambino accarezzando il dorso del gatto nero grande e grosso. Poi continuò a preparare lo zaino. Prendeva una cassetta del gruppo Pur, uno dei suoi preferiti, la infilava dentro, esitava, la tirava fuori e non sapeva se rimetterla nello zaino o lasciarla sul comodino. Era difficile decidere cosa portarsi via per le vacanze e cosa lasciare a casa. Il gatto nero grande e grosso lo guardava attentamente, seduto sul davanzale, il suo posto preferito. Ho preso la maschera subacquea? Zorba, hai visto la mia maschera subacquea? No, non la conosci, perché a te non piace l'acqua, non sai cosa ti perdi. Nuotare è uno degli sport più divertenti. Un po' di croccantini? Gli offrì il bambino prendendo la scatola. Gliene servì una porzione più che generosa e il gatto nero grande e grosso iniziò a masticare lentamente, per gustarli bene. Che biscottini deliziosi, croccanti, al sapore di pesce. È un ragazzo fantastico, pensò il gatto con la bocca piena. Altro che fantastico, è il migliore, si corresse mentre ingoiava. Zorba, il gatto nero grande e grosso, aveva degli ottimi motivi per pensarla così di quel bambino, che spendeva i soldi della sua paghetta in quei deliziosi croccantini, che teneva sempre pulita la lettiera dove lui faceva i suoi bisogni e che lo istruiva parlandogli di cose importanti. Avevano l'abitudine di passare molte ore assieme sul balcone, osservando l'incessante traffico del porto di Amburgo. E lì, per esempio, il bambino gli diceva: «Vedi quella nave, Zorba? Sai da dove viene? Beh, viene dalla Liberia, che è un paese africano molto interessante, perché è stato fondato da persone che una volta erano schiave. Quando sarò grande, diventerò il capitano di un grosso veliero e andrò in Liberia. E tu verrai con me, Zorba. Sarai un buon gatto di mare, ne sono sicuro». Come tutti i ragazzi di Porto, anche quel bambino sognava viaggi in paesi lontani. Il gatto nero grande e grosso lo ascoltava facendo le fusa e si vedeva anche lui a bordo di un veliero che solcava i mari. Sì, il gatto nero grande e grosso nutriva molto affetto per il bambino e non aveva dimenticato che gli doveva la vita. Zorba aveva contratto quel debito il giorno stesso in cui aveva abbandonato la cesta che faceva da casa a lui e ai suoi 7 fratelli. Il latte di sua madre era tiepido e dolce, ma Zorba voleva assaggiare una di quelle teste di pesce che la gente del mercato dava ai gatti adulti. Non che pensasse di mangiarla tutta lui, no. La sua idea era di trascinarla fino alla cesta e là miagolare ai fratelli. Smettetela di succhiare la nostra povera mamma. Non vedete com'è diventata magra? Mangiate il pesce, che è il cibo dei gatti del porto. Pochi giorni prima che abbandonasse la cesta, sua mamma gli aveva miagolato molto seriamente. Sei agile e sveglio e va benissimo, ma devi stare attento a come ti muovi e a non uscire dalla cesta. Domani o dopodomani verranno gli umani a decidere del tuo destino e di quello dei tuoi fratelli. Sicuramente vi daranno dei nomi simpatici e avete il cibo assicurato. È una gran fortuna che siate nati in un porto, perché nei porti i gatti sono amati e protetti. L'unica cosa che gli umani si aspettano da noi è che teniamo lontani i topi. Sì, figliolo, essere un gatto di porto è una gran fortuna, ma tu devi stare attento, perché c'è qualcosa in te che può renderti un disgraziato. Figliolo, se guardi i tuoi fratelli,
Vedrai che sono tutti grigi, hanno la pelliccia a righe come le tigri. Tu invece sei nato completamente nero, a parte quella piccola macchia bianca che hai sulla gola. Certi umani credono che i gatti neri portino sfortuna. Perciò, figliolo, non uscire dalla cesta. Ma Zorba, che all'epoca sembrava una pallina di carbone, abbandonò la cesta. Voleva assaggiare una di quelle teste di pesce e anche vedere un po' il mondo. Non arrivò molto lontano. Trotterellando verso una bancarella di pesce con la coda ben alta e vibrante, passò davanti a un grosso uccello che dormicchiava con la testa piegata di lato. Era un uccello molto brutto e con un gozzo enorme sotto al becco. All'improvviso il gatto nero sentì che il suolo si allontanava da sotto le sue zampe e senza capire cosa stava succedendo si ritrovò a far capriole in aria. Allora ricordò uno dei primi insegnamenti di sua madre e cercò un posto dove cadere in piedi, ma sotto lo aspettava l'uccello con il becco aperto. Piombò nel gozzo che era molto buio e puzzava in modo orribile. Fammi uscire, miagolò il gatto disperato. Accidenti, ma tu parli, gracchiò l'uccello senza aprire il becco. Che razza di bestia sei? Fammi uscire o ti graffio, miagolò lui minaccioso. Ho il sospetto che tu sia una rana. Sei una rana? Domandò l'uccello sempre a becco chiuso. Soffoco, stupido uccello! Gridò il gattino. Sì, sei una rana nera. Che strano. Sono un gatto e anche furibondo. Fammi uscire o te ne pentirai. Miagolò il piccolo Zorba, cercando un punto in quel gozzo buio in cui conficcare gli artigli. Credi che non sappia distinguere un gatto da una rana? I gatti sono pelosi, veloci e puzzano di pantofola. Tu sei una rana. Una volta ho mangiato diverse rane e non mi sono dispiaciute, ma erano verdi. Senti, non sarei mica una rana velenosa? Gracchiò preoccupato l'uccello. Sì, sono una rana velenosa e per di più porto sfortuna. Che dilemma! Una volta ho mandato giù un riccio velenoso e non mi è successo nulla. Che dilemma! Ti ingoio o ti sputo? Meditò l'uccello. Ma non gracchiò altro perché si agitò, sbatté le ali e finalmente aprì il becco. Il piccolo Zorba, completamente fradicio di bava, si affacciò e saltò a terra. Allora vide il bambino che teneva l'uccello per il collo e lo scuoteva. Devi essere cieco, scemo di un pellicano. Vieni, gattino, per poco non finisci nella pancia di questo uccellaccio, disse il bambino e lo prese in braccio. Così era iniziata quell'amicizia che durava ormai da 5 anni. Il bacio del bambino sulla testa lo allontanò dai ricordi. Vide che si metteva lo zaino, andava alla porta e da là lo salutava ancora una volta. Ci vediamo fra 4 settimane. Penserò a te tutti i giorni, Zorba, te lo prometto. Addio, Zorba, addio, ciccione, lo salutarono i 2 fratelli minori del bambino. Il gatto nero, grande e grosso, sentì chiudere la porta a doppia mandata e corse a una finestra che si affacciava sulla strada per vedere la sua famiglia adottiva prima che salisse in auto. Il gatto nero, grande e grosso, sospirò compiaciuto. Per 4 settimane sarebbe stato signore e padrone dell'appartamento. Un amico di famiglia sarebbe venuto ogni giorno ad aprirgli un barattolo di cibo e a pulirgli la lettiera. 4 settimane per oziare sulle poltrone e sui letti, o per uscire sul balcone, arrampicarsi sul tetto, saltare sui rami del vecchio ippocastano e scendere dal tronco nel cortile interno, dove aveva l'abitudine di ritrovarsi con i gatti del quartiere. Non si sarebbe annoiato, assolutamente. Così pensava Zorba, il gatto nero grande e grosso, perché non sapeva cosa gli sarebbe caduto fra capo e collo nelle ore seguenti. Questo era il secondo capitolo della nostra storia, spero vi sia piaciuto, noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao a tutti!